Benvenuti a Sumbra de Sonoragi, stagione de Suberano. Il rapporto con la propria storia, per ciascun popolo, rappresenta un banco di prove importante. È in questo particolare frangente che si può saggiare la capacità di conservare la memoria, tramandarla e custodirla anche dopo che essa ha compiuto il suo tempo. La Sardegna antica, complice la posizione strategica al centro del Mediterraneo, ha certamente rappresentato un punto d'incontro tra diverse culture, come testimoniano parecchi ritrovamenti archeologici che impreziosiscono il patrimonio custodito nei musei isolani. Eppure, nonostante l'enorme ricchezza monumentale e archeologica, la storia dell'antico popolo nuragico è ben poco conosciuta e valorizzata. Non solo al di là del mare in pochi sono a conoscenza del glorioso passato dei protosardi, ma anche gli stessi abitanti dell'isola ignorano per lo più le proprie radici. Investire nella cultura, nella ricerca storica, negli scavi potrebbe essere un enorme volano di sviluppo per una terra che conosce poche soddisfazioni in campo economico e dove il turismo è soprattutto di tipo balneare. Le zone dell'entroterra continuano a faticare in campo turistico, nonostante l'enorme patrimonio a cielo aperto del quale possono disporre. La Sardegna, se si ponesse la giusta attenzione politica ed imprenditoriale nei confronti della propria storia, potrebbe diventare il più grande museo a cielo aperto del Mediterraneo e a beneficiarne non sarebbero solo i poli museali, bensì tutto il tessuto imprenditoriale che, all'aumento della domanda di servizi, registrerebbe una netta crescita economica producendo redditi e nuovi posti di lavoro. Il più grande limite attuale per la posa in essere di un nuovo modello di sviluppo pare essere, paradossalmente, la legislazione a tutela dei beni culturali. Sono migliaia i siti sconosciuti dagli studiosi perché sorgono, ad esempio, su terreni agricoli o entro i confini della proprietà privata dei cittadini. Se il cittadino denunciasse la presenza di un manufatto o un'opera di interesse archeologico, egli dovrebbe attendere anni per poter rientrare nel pieno possesso della propria terra, cosa incompatibile con le esigenze economiche e di vita. Certamente la tutela dei beni archeologici deve continuare ad essere un interesse primario della società attuale, tuttavia alcuni correttivi potrebbero aiutare non solo a riscoprire e meglio conoscere il passato, ma anche a dare nuovo lustro alla propria storia, magari pure concedendo al ritrovatore di poterne godere economicamente, a patto di favorirne lo studio e la conservazione. Purtroppo, pure se tutelati dalla legislazione, posti sotto la custodia delle competenti autorità, sono centinaia i siti nuragici che vertono in pessimo stato di conservazione, moltissimi dei quali non ancora neppure totalmente dissotterrati. In questa maniera, non potendo nessun soggetto ricavare un vantaggio economico diretto e complici i continui tagli ai fondi destinati alla cultura tanto dallo Stato centrale quanto dalle amministrazioni regionali, si rischia di perdere un patrimonio enorme non solo per i sardi, ma anche per comprendere meglio il ruolo che la Sardegna ha giocato all'inizio della civiltà umana. Sonuragi, arto, manno, grandiose e potenti, una meraviglia sull'ubile di accanto. Isperdas mannas anieddas imponenti, lassa da gente desulido, un incanto dessa civiltà di nuragica, est evidente sa bellezza e sa armonia, uno spanto. Su nuragi olinai maiori, mannesa, e prodotto su sa genti est una sorpresa. Scrovetto in sul 1950 del suo professore Giovanni Lillio, quando de preistoria non questionanta, tu dau de terra a fora san devessio, con me da somminisi, chi lui traballanta, appustisi cincannos su scavo via finio. In Sardegna est tre sprumannus, chi vuru nei seculus ad isubiudannos. Una torre centrali e quattro lateralisi, fattasa con perda de giara niedda, portadas con s'aggiuto di animalisi, s'intelligenza umana manigedda, ha fatto un monumento che ense ugualisi. L'assendi in ereditadi, sa bella storiedda. Prusu de 200 domus est ingiriao, un villaggio archeologico appreziao. Del suo 1997 patrimonio della cultura con l'UNESCO. Augusto meraviglioso nuragi posto ai nantisi de un'altura, fatto 3000 anni de popolo ingegnoso, chi lassa da Bucovetta, possa bravura de costruzione, chi da rendio famoso.
barumini e sti connotto con nuragi, a su visitatori porta da pregeri e paci. Custus fueddus mi va intendi orgogliosa meda de venni de una vita che mancai pittica potta du tesoro mannu podottu i sardus e commente nosu cindivunti medasa de logos in Sardegna importantisi. Tesa regione, in Sardegna c'indate a migliaia de nuragisi. E questa è la storia nostra, di tanti secoli fa e di millenni fa, e quindi ecco voi dobbiamo essere orgogliosi del patrimonio archeologico, culturale e storico di questo tipo. In tutta la Sardegna è un valore, una cultura che non è stata valorizzata fino a oggi, posso che merita veramente. Ma in moi deusu comprendi a bene l'importanza di questo patrimonio o in cappa sa poteu fare qualcosa de bruso? Secondo me non è stato valorizzato bene, è certo che dobbiamo fare de bruso, meda de bruso. Basta da pensare che nel libro di storia non c'è nessun accenno, nessun riferimento a questa civiltà di Nuragica, che è una cultura millenaria, come può essere paragonata alle piramidi in Egitto. E è strano che nel libro di storia dell'Italia intera non sia citata questa civiltà importantissima che ha dominato non fetti la Sardegna ma in su Mediterraneo, poi da Pellavello scoprendo che i nuragicos non hanno costruito fetti i nuragesi ma funti stati su un popolo che ha navigato, che ha tenuto scambio su quattro territori del Mediterraneo, del Nord Africa e altri luoghi. Ecco poi tocca ai politici, a ingarrare ai politici regionali ma ai nazionali a donare una valorizzazione bruso adeguata al patrimonio ai importanti non fatti per la Sardegna ma per tutta l'Italia. Biugas ha scritto un bello libro che si nada proverbi sardi e modi di dire della Marmilla e del Medio Campidano, pubblicato da Sandi Editori in sul 2019, e ci si anche un bello dicio che grazie di bei con questa poesia. Un dicio che di voi grazie bene esti Sardegna terra appiticata. Commenti mai appiticata, si sulla nostra e manna est importante. Proprio Vogusso, poiché la Sardegna essendo circondata da mari in mezzo del Mediterraneo e si sempre stetti a terra di conquista di altri popoli, di tutte le aree del Mediterraneo. Chi ne pontificai linna, chi pontificai granito, chi pontificai ottico, chi pontificai bestiamini, chi pontificai mineralisi. Ecco, appicicata pocusso, poiché la Sardegna purtroppo, mesi anni, mesi secoli, è sempre stata una terra di conquista di altre nazioni. Essendo una regione manna, però con pochi abitanti, e ottenuto forse, poco forza si può difendere da tutte queste invasioni che ci sono state in sarco di tanti secoli, di anni a questa parte, insomma. È proprio vero, purtroppo. E tu dai su altro dicio a su questa storia nostra? Un altro dicio, gli da po' di essere, su tempo su passato, non torna da goa. In cappa se di aici tu potevi suffetta a regodai. A sopra di questo, questa storia appunto nata che noi, come ti visto prima, la Sardegna è sempre stata a terra di conquista, devati ed esatto popoli del suo Mediterraneo, però poi adesso che in noi questa storia sarebbe da andare sa conca e il pensamento sa cancuno, poi visto che ancora non potevo tornare, assumanco devo di fare da ora in poi di valorizzare su chi è il suo patrimonio, in questo caso sia questione di archeologia, ma può essere riferito a sommari, può essere riferito al turismo, può essere riferito a miniere e a traballo, o può di valorizzare de bruso su chi merita da sa terra nostra, cioè tutta l'isola della Sardegna. Eh sì, se ne di cosa che me da sardo su pensano, ma in capasa finza sa oi non è uso dentro me da forza, in capasa finza se si intraprendenti a po' valorizzare tutto il suo patrimonio che teneuso. E poi, nara mità narata sa gente antica, de s'antichità, de cosa sa, finza se vecchia sa. Beh, non solo una cosa ancora, o dice un'ada, sa cosa antica dura da de bruso, poita dura de bruso. Poita che mancai prima, is cosa fatta sa prima, non ci via sapresse dei moi, non ci via da su materiali che costa pago dei moi, quindi sa cosa fatta prima, che uno trigate brusa da fai, questo può essere riferito a un uragine, ma può essere riferito a tante altre cose. E sul fatto stesso che a me da gente ci vonia tanti tempo a fare una cosa, dovrebbe da non fetti con gana, ma dovrebbe da consentendo che questa cosa non tenesse mai fine. E chi sta di nuragi, ne ottengo questa dimostrazione, che nuragi si fatto su 3.000, 4.000 anni fa, con questa pazienza e l'ingegno dei uomini pensando su, chi vuole c'è posto tanti anni, tanti traballi, quello può fare,
però funt arribaus dopo 3-4.000 anni ai tempus de oggi, insomma. Ecco perché che noi narraus che sa cosa antica dura da de pruso. E su traballo de gusta gente antica meda e moi si du gosaus nosu, po fortuna. Deo di dorru grazias a posa il ligio ai vugu stu bellu dicciusu e sa poesia sube su nuragi. Saludausu totus personas chi si vunt ascuttendi e si dorraus intendi a sa prossima poesia. A si torna intendi all'estero con saluti. Deu vollada!